Vittoria della Juventus Duomo nel derby casalingo contro il Piedimulere, al risultato finale di 1-0 proprio a favore dei padroni di casa. Andiamo a vedere la cronaca della partita. Prima occasione da segnalare al 16° minuto del primo tempo, da posizione defilata il calcio di punizione di Ricky Poi, che non va lontanissimo dalla porta. Al 23° minuto ancora occasione per la Juventus Duomo, il cross di Violi, il colpo di testa di Fernandez che termina fuori. Il risultato però cambia al 37° minuto. Ricky Poi, l'ingresso in area di rigore, va a terra sul contatto con Job. L'arbitro non ha dubbi e dà il calcio di rigore. Sul dischetto si presenta l'ex di turno, sia Domenico Puzzello, che spiazza Modei per l'1-0 Juventus Duomo. Al 44° l'occasione per il Piedimulera con il corner di Pasin, ne è entrato a posto di Fuse, sul quale arriva il colpo di testa di Guthrie, che stacca bene senza però trovare lo specchio nella porta. In una ripresa con poche occasioni da gol, la prima da segnalare arriva al 20° minuto, il tiro cross di Guthrie del Piedimulera messo in angolo. Al 31° minuto per la Juventus Duomo, Soncini suggerisce Cugliandolo al cross basso, sul quale arriva Fernandez, ma questa volta Modei si supera. Al 45° Zenoni salva il risultato dal bolide lanciato andare da Fagnoni dalla distanza. Al 48° minuto, in pieno recupero, assist di Fernandez per Fontana, che da posizione ottimale sbaglia il gol della possibile chiusura del match. Match che vede anche l'espulsione di Soncini un minuto più tardi per proteste, ma il risultato non cambia. Vittoria della Juventus Duomo per 1-0.